Gli anni 80 di Stefano Bonaga Guardi, io mi ricordo pochissimo di me perché sono poco interessato Mi ricordo solo che ho sofferto come una bestia d'amore per la Laura che ci mettevamo insieme nell'81 e ci lasciamo nell'85 e ho stato due anni male come una bestia Per me gli anni 80 fa schifo Musica? Musica non me la ricordo, io sono rimasto agli anni 60 con i Beatles e Bob Dylan Mi dispiace per voi, ciao ragazzi